Guarda che se lavori con me, il tempo non te ne avanza, eh? Lo so. Altro che appunti. A proposito di lavorare con me, te l'ha detto tua madre, vero? I capelli... Dai, mettiamoci nei panni dei giovani algerini. Tu, un giovane algerino, di belle speranze, di buona... Bella presenza. Che fai? Non attraversi il mare per cercare di aggrancire qualcosa a uno che ti dice di te? Onorevole! Carissimo! Le posso affidare questa mia preziosa amica? Ma è un piacere, cara. Jessica! Accomodati, prego. Grande serata, Beppe, grande serata. Grazie, onorevole, grazie. Tutto bene qui? Bene. Tutto a posto da questa parte? Beh, ma un locale così, perché non l'apriamo a Porto Sud? Bella idea, caro. C'è Fausto che sta costruendo in costa. Fausto. Se lo gestisce Beppe, io non ho problemi. Onorevole, a questo punto, con un piccolo contributo. Beppe, risolviamo, tranquillo, risolviamo. E te diavolo. Massimo, sono mamma. Tutto bene, Massimi? E con zio Giuseppe, mi raccomando, fatti sentire. Un abbraccio, forse forte anche da babbo. Guarda che comunque prima a casa non ero depresso, Anzi, ho anche trovato la chiave per il racconto della vecchia. Me lo fai leggere? No, non è finito. Dai, per favore. Dai. No. Allora me lo leggi tu. Era notte. Tutto intorno al Calvedio vorticavano le finestre come orbite nere senza sguardo. E nel silenzio la vecchia uscì curva, muovendosi a scatti come un sorcio fuori dalla tana. Ma ecco improvvisamente, nel buio, in un punto imprecisato, lo scatto del caricatore di una pistola. Ah, adesso mi piace. Bravo che sei.